E' un po' di giorni Oh diciamo di provarci anche con il fender E' il bc vai vai Il salato è tranquillo e ti viene Ma cosa dire Le brake Ahahahahah E' un po' di giorni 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 O' di giorni Ciamilla E un po' di giorni Chia Prova benissimo, arriva là sotto la casetta. Prova lui! Eh? Mi hai fatto scendere perché pesavo troppo e hai fatto togliere un loro piede. E sono 90 kg. Che ignorante. Ma la terza non ce la fa? Dai, l'ultima volta con la terza. Sì, ce la fa. Prendi più velocità. Basta, cosa resta me? Sì. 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 Sì.